Mirko, io e l'acqua non andiamo molto d'accordo, però sono pronto. Grande, Alessandro anche lui è pronto? Ce la possiamo fare? Grazie. La Paglia. Sì? Sì. Dove va? Ciao, ciao. Ciao, ciao. Attorno. Attorno. Bado o attorno? Bado o attorno? Bado attorno. Viva la terra di Messo! Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Heartbreak, love gives, love takes. The book of love holds its rules. Disobeyed by fools. Disobeyed by fools. There goes my miracle. Walking away, walking away, there goes my miracle. Walking away, walking away. Walking away, walking away. There goes my miracle. Some lies, some come.